Fabrizio Sapio Non posso reggere tanta verità sul passato Se domani non piove sarà buona giornata per pensarti di nuovo Ti porterò alla marina col vento e i cavalloni Indosserò il costume che ti faceva ridere Comprerò rose gialle, quelle che mi regalavi da quel mio compleanno Ti farò tante foto, specie quando non ridi E mangerò con te, anche se la minestra di verdura è già fredda Continuerò ad abbracciarti per tutta questa notte Non mi lamenterò Se metterai i piedi freddi a cercare il tepore sulla mia pancia calda Ti porterò nuove foglie per il tuo albero spoglio Gli parlerò di notte per fartelo inverdire Tutto ciò se non piove Non voglio che le gocce bruci nel tuo ricordo Non voglio che si svegli la tua precoce morte La verità sul mio viso Il viso in cui ho nascosto da tempo Un pianto asciutto La vita si fa spazio E adesso devo andare Fabrizio, grazie di averci regalato questo momento di tenerezza